Ciao ragazzi, ce l'abbiamo fatta! Ciao a tutti ragazzi, io sono Jess e lui è Alex, non so perché c'è scritto Steve, vabbè Benvenuti in un nostro nuovo video Il video di Survival Di Survival, di Minecraft, adesso puoi mettere la prima persona perché è già impossibile Ok, allora Mi si è aperta la pubblicità Bravissima, andiamo a prima Andiamo qui e cominciamo già a scavare Il legno perché è dobbio Benvenuti, non mettere, mi raccomando, il telefono sul Cioè il dito sull'audio, sul coso dove si sente, che poi non sentono niente Infatti nel telefono così No, io lo tengo così perché ho qui sulle casse No, non c'entrano le casse, a proposito il volume, non l'ho messo Non si sente niente Allora metto al massimo Ok, non al massimo, metterlo tipo leggermente meno del massimo, se no non ci sentiamo Bene, raccolto la betulla Non metterlo al massimo No, infatti lo sto abbassando Ragazzi se sentite, ditelo Matti, ma dove sono le cose? Questa? No, quello non è la... Aspetta, questo è il microfono Aspetta, proviamo Tipo se nel video poi si sentirà vuol dire che è questo Invece il mio microfono è qui sotto Si Ok, quindi Ma io lo tengo sempre a questo lato Eh lo so, però vabbè, chi se frega E poi, vabbè, continuiamo a scavare Allora, lei è da un po' che faccio un video per questo problema Eh, sapere che c'è un problema Per il problema, è meglio non dirlo perché Ma non dirlo adesso Adesso non dirlo, non sarà lei E quindi Comunque Ci stiamo facendo questo video ora Perché, allora, vabbè, a parte che siamo tutti a casa Lo sapete E poi, vabbè, io in questi giorni ho avuto un sacco di compiti da fare Quindi non li potevo ancora fare Però oggi, fortunatamente, di domenica Non faccio quasi mai In realtà cos'è la domenica libera Ma Vabbè E E niente, ragazzi, non pensiamo alla scuola adesso Ma pensiamo ai video, quindi Ragazzi, allora, la prima parte è molto noiosa Direi che Sì, Benny, facciamo magari un piccolo taglio qui Stoppa E ci rivediamo dopo quando abbiamo preso il legno Ragazzi, ci rivediamo dopo Stoppa, non fare No, Benny, sai? No, no, sì, sì, sì Ok Benny, vai, c'è un po' Rick, mia sorella sta Rick, mia sorella sta cegando un po' Ragazzi, abbiamo preso un bel po' di Benny, dai, leva Abbiamo preso un po' di sogno, come vedete E adesso Ragazzi Madonna, quanto quanto fa la terra? Non so Ragazzi Ragazzi Sto registrando la scuola Stai registrando, Benny Sto registrando Dov'è l'albero? Un pollo Un pollo Un pollo Stemmilo Ma sta registrando, boh Sto registrando Il mio pollo Ah, ma dove non riesco? Pollo, vuoi? Ragazzi, sì, quando vado in survival divento un po' Un po' cattiva con gli animali Un po' in idea Sì, vabbè, perché Cioè, mi dispiace, uccide lì, però mi servono perché devo mangiarli Credevo fissare una mucca Ok, Rigo, ho 31 di pollo Cioè, no Io salvo l'assun Ben C'è anche un altro porco Scusate, ragazzi Cioè, ragazzi, mia sorella è più psicopatica C'è un porco Un pochino Prendilo Muori, muori Prendi quel piccolo porco No, io prendo le pecore Ovviamente, ovviamente Sì Per fare i letti Per le pecore Sì, sì, sì La ti salvo E' un belerlino E niente, ragazzi Stavo finendo di prendere questo albero Perché Non volevo lasciare Cioè, povero Ma no, non capisco perché Mi sennò l'ha fissata È caduto È caduto Ma dovevi vedere come è caduto Anico, vi raccomando una cosa No, non riesco Io una sera Mi ha caduto un po' pazza Ma è forte Era così pocciosa Mi ha caduto E gli ho dato un bacino Che storta Sì, sono stortissima Però questo non è Potrei censurare Quando dicevo queste cose Perché Storta Perché è una parola molto bella Però È vero Family friend Family Family friend Non uccidere i mini porchi Oh, una mucola Bene Vabbè C'è C'era un porchi Con il rischio Del porco Ahia Ho preso la testata Mi ha preso la testata Ma sto lento Mi chilla Quando c'è Esatto Allora Aspetta che Benny è diventata notte Vieni Entra in quest'albero Oh, ormai ho tolto il tronco Menni, leva la pubblicità Ma io non so perché ci escono tutte queste pubblicità Mentre facciamo i video Non lo so Nemmeno io Ci sono porchi Mucchi Cosa? Marsi, le porchi Fuori sotto Non ci vedo un bel caccio E dove le prendo le torce? Sto sparando Non so Ma allora una scheletra Un ragno Ecco Ah, non domino No, sono caduta No, no, no Ragazzi, è tre ore che scavo Cosa? Hai due cuovi Non esplosa Anche io Sono C'è un ragno Ragazzi Cominciamo bene Ragazzi, non ci posso credere Ma dov'è tutta la mia roba adesso? Muori Ma dov'è la mia roba? Non lo so Eccola Ma c'è un po' di te L'esperienza e cose varie Marsi, non puoi Sono dietro di te Ma Benny, sono dietro di te Ragazzi, no, no Ragazzi, ma non ci posso Vi giuro che non ci è mai successo una cosa così Eccola la mia roba Sta qui Il pollo Il pollo Mi uccide Un ragno È morto Ok, ho piotto la Mamma ta No, non si dicono queste cose Ragazzi, ma Ma davvero Ma mi stanno uccidendo Io non ho più la mia lama Vi rendete conto? Ce l'ho io, ce l'ho io Ok No, aiuto Ma quando si fa un macchino No, lo scheletro di tua sorella Ho preso la sorella dello scheletro Ecco Mi sta uccidendo Il cuore Ragazzi, ma vi pare? Ma vi pare? Cerig Abbiamo appena cominciato il gioco Cioè, ora abbiamo cominciato Anche ora non sono manco entrati Il gioco è morto Va bene C'è un creeper Non riesco ad andare di qua È solo il creeper Sono morta Ragazzi, non sono mai morta così tante volte No Ve lo posso assicurare Sono don Non lo ho pensato adesso No Raga, io scappo Abbiamo sparso tutto il nostro inventario No, ragazzi Non ce la faccio più Abbiamo perso Abbiamo perso tutta la nostra roba Abbiamo perso tutta la nostra roba Non ce la faccio più Raccogli, raccoglio 39 di legno Ok Raga, mi sono incastrata Oh, le ossa È buio Io vedo benissimo Ok, qua c'è un po' di No, ben uccidilo ancora Mezzo, mezzo Muoio, muoio Un'altra parte muoio Un'altra parte muoio Un'altra parte muoio Un'altra parte muoia Muoio, muoio Un'altra parte muoio C'è anche un creeper No, no, no No, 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 no No, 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 no No Non ci so Dove sei? Dove sei tu? Eccoti Aspetta, aspetta Prendiamo tutta la nostra roba Andiamo Aspetta, prima devo prendere un po' di Un po' di Ok, non c'ho la lana Mamma mia Ma è stato impossibile Cioè Allora, magari mi posso fare un letto No, ancora no Ho una mela Posso fare una cosa che cresce, no? Ma cosa si fa la lana? Con questo Con legno C'è uno scheletro Che se mi freccia muoio Non con legno Non con legno Porchi, mi dispiace Ma devi morire No, c'è suo figlio Non posso ucciderlo Anch'io prima l'ho visto Ma io sto cercando la nostra roba Dov'è? No Ho sentito uno scheletro No, io non ho il mio legno Io ho tutto il legno nostro, Benny Ho 64 di Ho tre cuori Corri Quattro No Sento uno scheletro Cinco e mezzo Benny, Benny L'unica cosa che possiamo fare È salire su questo albero Dov'è l'albero? Non lo vedo Ok Non vedo Non voglio fare parkour No Non voglio fare parkour Non mi gusta Benny, vieni Come faccio? Ma basta Provecità Ok, ho capito Devo scendere Oh Oh Avvinisce Mamma Ragazzi Mi sa che questo video Non funziona molto bene Ragazzi Dove morire? Lo uccido io Mi sacrifico per la patola Ma io mi sacrifico per te E tu mi sacrifici Ti sacrifici Ho un albero Ho un albero Ho un albero Non è che pensa a uccidermi lo scheletro Che mi dà Stivo morto Ragazzi non ce l'ho fatto più Prendi tutto il mio mentale E' pubblicità parte 2 Eh però ho ucciso il ragno Dove sei? Sono dietro di te cara Ma dov'è la nostra roba? Ecco di Ma dov'è la nostra roba? Lo so Di qua? Sì di qua Oh Sto scappando Oh tua zia Ma dove stava? No Ma che scemo Ok ragazzi Fammi riprendi Non è proprio Fammi riprendi Questo video Ma sta uccide Ma te muovi Benedetta Sto prendendo la roba Che vuole No niente Stavo per morire Da due ragni Mi stanno uccide Beni Ho mezzo cuore Ho mezzo cuore Mezzo cuore Ma io vedo bene Sono l'unica E perciò ho avuto La luminosità Beni Ho bisogno anche te Sono morta Oh Finalmente Ragno ha ucciso Steve No ma non sono morta ragazzi No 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 Figuriamoci Ma figuriamoci Se mi sta per uccidere Uno zombie o ragno Allora mi ha ucciso Almeno c'è un po' di Come si dice Di attività Qua facciamo qualcosa In questo video Cioè morire Ma che ca... Rigg mi ha dato Una botta di lag Ha laggato tantissimo Avete visto? Poi quando andate a guardare Il video Guardate una scena Vabbè comunque Qua c'è la nostra roba Che ho due cuori Rag Rigg Rag Rag Ok ho 5 di terra Uno di questo Uno di... Certo ti ha spinto via Uno zombie malissimo Ah grazie Scheletro Ti ha trafitto Mi sta picciando uno scheletro Mi sta piccando uno scheletro Non so dov'è però Ah eccolo Aiaiaia Dai ma è ancora la nuova Tiene Non si possa credere Ragazzi no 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 ragazzi no Ma sono stanzione in Mongolia Benni non dire queste cose Eh scusate che Viene dalla Mongolia Dalla Mongolia Mongolia Sì noi intendiamo questo Che lui viene da Mongolia Non è un feso in realtà No No davvero Cioè almeno io intendo questo Viene dalla Mongolia Non si chiamano Mongoloi Mongoliani Mongolia Mongoli No Mongoli Boh non lo so Ma non è un offesa Infatti Però non lo dite alle persone Perché magari è un'offesa Boh ma non è neanche un ferro Noi lo sappiamo Noi però Ragazzi è giorno Ma non abbiamo tutta Dov'è il legno? No La mia betulla Ho 64 di betulla E non avevo 3 No la mia betulla Però Non ho delle ossa Ma non so cosa fare No la mia betulla Ho perso tutta la mia betulla Oh c'è un creeper Oh c'è un pollo Lo so ma io volevo la mia betulla Non mi interessava del creeper Lo so ma non mi interessa Io voglio la mia betulla Ragazzi la betulla è il mio legno preferito Io ho appena perso 64 di betulla Io ti sto recuperando Ti raccogli la roba? Sì te lo faccio Grazie Che è? Non lo può mangiare frutta? No Ok Andiamo sulla montagna Ci facciamo Sto a perdere uno spoiler No Benny Non lo facciamo No Non lo dire Ridi Viniti Mino Non direi l'inare Io adesso ho binare Non so perché ho detto No Rick ma dov'è la mia legna? La mia legna? Il mio legno Come si dice? Che bello l'erba di Minecraft Ragazzi ho perso Ma perché sviescono sta tipe? Vabbè ragazzi Ricomincio a piuere Erano 64 Erano qui 64 di legno E non ci sono più Ma sai che ci sono Colpa di quel regno Mi prendila Sì prendila Ok Quando faremo la Ah mi attacchi ancora Mi attacchi pure Raga io sono arachnocobica No io odio ragni Eppure su Minecraft Non li sopporto Allora Mi serve un cacchio Il tuo occhio Di mattina Quando vedo un ragno Pollo Cioè maiale Mi dispiace Ma devi morire Anche se qua ci stanno altri Due piccoline Però quella Ragazzi Chiedete perché sto Chiamando Ragazzi ma non ci posso credere Avevo 64 di legno E li ho persi Ma devo ricominciare a piarli Vabbè ragazzi Vado a piare un po' di legno Quando finisco Ristoppiamo Vai stoppa Perché io devo stoppare? Eh stoppiamo tutti e due No? Stoppa Ok ragazzi Ce l'abbiamo fatta Guardate Io ho il mio legno Anche il mio terreno Però stiamo morendo di fame Allora Sì anch'io Aspetta Facciamo che Vedete i polletti Allora raga io Oh mi devo croffatore un po' di roba Scusate Tutto ok Non sclerare Allora No perché ho fatto un altro bastoncino Raga posso farmi la canna da pesca Rigo c'è la probicità Anche a me Allora aspetta che Mi faccio una canna da pesca va Così Io vi faccio il piccone Mi faccio il perché devo andare a piarli La La Uh ma come si chiama? La roccia Così ci facciamo La fornace Se ci facciamo la fornace Rigo guarda pesca Possiamo cucinare il cibo Eh non avere vuole Tu fai la fornace Io mi facciamo la pesca Trova le pecore e il cibo E il pesce Vabbè il pesce sì Però mi raccomando anche le pecore Cos'entrò non possiamo dormire Ma io questo piccolo particolare Ma se no faccio la casa proprio qui dentro io Sì Ci mette la porta Ed è una casa fantastica Sì ragazzi ho deciso che farò la casa qui Dentro la roccia C'è una caduta Meglio di non pescare il quinto Pescavo della gheccucca è meglio Sì perché vicino a casa non fa Facciamo la gheccca Bene Speriamo che mi arrivi un pesce in bocca Benny Benny Ringo ho preso un pesce Complimenti Vieni che cuciniamo il cibo Ma io ancora ho preso un pesce Eh beh io tanto devo cucinare Vabbè dove ho messo la crafting table Adesso magari la porto dentro casa Ringo voi sapete cosa vuol dire Pescapo? Pescapo Cosa vuol dire scusami Non lo so E allora che problemi hai? Mi ha detto il mio compagno una volta Quando andavo ancora a scuola Già Vabbè Comunque questa è la nostra Questa è la nostra fornace Ora qui ci metto il cibo a cuocere Io ho detto pescare vuol dire No Lui ho detto no Ah un po' di luce Ok Ah Mi ho detto salire devo fare parkour sugli alberi Ma sto registrando Ok sì Io non posso Cosa? Ah ok Ragazzi le pubblicità Siamo un po' Sclerate Comunque Sì perché Allora Allora un attimo Che Ah ancora c'è il mio compagno Non so perché ancora c'è Un attimo dove l'ho messo il Minecraft? Sì anche il mio Dove l'ho messo il Minecraft? Ah qua dammi Opzioni Oddio Qua E non vedo se me lo metto al contrario No Che è successo? C'è la pubblicità Come si esce? Ok Allora Dimensione salto Ma dovrebbe essere la prima Contro No questa è la sensibilità Allora è qua Luminosità ecco Tutta Io l'ho messa tutta perché Non vedo niente Sennò dov'è qua Allora opzioni Sì l'ho messa tutta infatti Aspettate un attimo Ok ragazzi Ricominciate Devo fare una cosa Allora Allora Ok Comunque casa nostra è molto mimetizzata C'è i mostri No ragazzi Proprio mentre mangi Sì vieni a cucinare No la cuciniamo stanotte Così abbiamo un po' di luce Però qui ci vuole almeno una finestra Perché sennò non vediamo niente per davvero E non c'è una finestra Ragazzi ho fatto una casa Grotta esatto Vabbè qui ci metto la crafting table Ops Qui ci metto la crafting table Posso cucinare il mio pesce? Eh sì E qui ci metto la cesta Sì ci metto tipo questo Ah ma anch'io posso farmi la Aspetta aspetta Vedo a metterlo tutto La canna da pesca esatto Vado a pescare Anch'io Segui quando vuoi pescare Eh ti sto già seguendo cara Mi raccomando non perdiamo casa nostra Dove sei? Andiamo andiamo Io ho la strada Di qua? Sì Ma questo tronco è sdraiato Wow Bello Ma questo No dall'altro lato Questo ragazzo è un po' piccolo Quello è più grande No no Wow Bello Ok io vado dal lato di qua Wow che bello Che silenzio madonna raga E niente adesso ho il volume Le palline volanti Le palline volanti No stai per pesca pesca Come? Benny quando ci sono Oh c'è la pubblicità Oh bini Non ho pesca Voglio mangiare Voglio mangiare Aspetta non posso pescare un piggy? Raga ma non pesca Non posso pescare un piggy? Oh stai fermati Ah ma sono le tue bolle Oh ma lo uccide un piggy? Ma poverino Non è Raga ma non pesca Muore porchi Forse devo fare l'acqua un po' più Scusate Eccolo Ecco Ho preso un pesce Perché? Perché non voglio Vado a far vedere come sono Ma tanto io registro comunque Vabbè Ok Rigo ci sono un piggy Ma non mi ha dato La carne Perfetto Cioè va bene No Raga ma ci mette due ore Chi è? Perché hai abbandonato la partita? Oh mio dio raga Vabbè quando pesco Vi riaccendo Oh no Raga Che è successo? Vabbè quando pesco Vi riaccendo Vabbè raga Vi spengo Dopo vi riaccendo Raga ma è notte Allora l'ultimo pesce E andiamo a dormire Ok Rigo Io sono di nuovo partita E dai Però la prima Ho sentito un pollo Hai sentito un pollo Benny Hai pescato la carne da pesca Ma l'hai incantata? No Vabbè usa quella No no usa quella Che già Sì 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 Raga ma io non pesco Non cambia nulla Uffa Pesco qui allora Pesco qui Pesco qui Ma io di solito pesco un botto Secondo me è proprio l'acqua che fa schifo Allora devo dare un altro laghetto Sai perché c'è un altro laghetto? Cioè me lo dici mo Vabbè ma intanto che Un pesce Ho pescato un pesce Crudo Però almeno non l'ho pescato Oh c'è lo scheletro Oh ma che bello Benvenuto Benvenuto signor scheletro Siamo tutti contenti di vederlo Siamo tutti contenti Oddio No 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 Non mi freccia Mi metto dietro l'albero Siamo facendo scoccorante No ok basta Ma per te Uccidila Oh Oh Oddio Oddio Ciao creeper No non mi freccia No Benvenuto andiamo a casa è meglio Non mi fare spadre Benvenuto andiamo a casa è meglio Sì è proprio a casa non ti ricordi Benvenuto Aiuto Ha messo a cuore No No Benvenuto non cominciamo Ma dov'è Ma dov'è Benvenuto Benvenuto ma dov'è Benvenuto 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 Un creeper Un ostello dove volevo stare Ah ok Un anno Deciditi Allora dove sei morta Dentro l'acqua Vicino l'acqua Sì vicino l'acqua Due anni Vicino a questo creeper Allora vicino No Rick io non vedo la sua roba Vabbè io Benvenuto vieni tu a trovartela Io vado Sì certo Vado a cercare te Vieni tu a trovartela Dove sei tu Ma io manco ti vedo Rick non vedo mi sorella Ma dove sta Vedete che sono persa dentro Ok Ma vedi il mio nome Ah ops Ti sono andare Ai che botta Aia mamma io Mi sono incastrata Dentro l'acqua Con un ragno Eh certo Che muoro Benvenuto Calma Ma tanto non avevi niente Allora Devo trovarti Perché se ci siamo persi È un problema Ma di quanto è il video Madonna Di 25 minuti Rick Vabbè Rick Allora stoppiamo qui Ci vediamo al prossimo episodio Quando troverò mia sorella Ciao a tutti Ciao a tutti